rivederci, dammi la mano e sorridi senza piangere, arrivederci. Questa sera iniziamo questa camerata con un grande attore che si cimenterà sempre anche con la musica. E parlare di lui è il regista, è attore teatrale, è autore. Ha iniziato nel lontano 81 facendo compagnia con il grande maestro Roberto De Simone. Ha lavorato per Mastelloni, per Rispo, per Carlo Troccolo ed è impegnatissimo. Lo vedremo in Don Matteo, ha alcuni suoi film in uscita. Dice che fa sempre il ruolo cattivo, ma gliel'ho detto perché sei buono dentro, per cui è chiaro che cercano l'altra verità, insomma. In poche parole chiameremo sul palco Gianfranco Gallo. Buon premio Musella 2013 Gianfranco. Gianfranco Gallo, mi sei entrato nel cuore. 1970 erano 45 giri che lato B aveva un brano che si chiamava Ci crederesti se, che era una cover poi di un gruppo che si chiamava Builders, che era di Manchester, era un trio formato nel 64, e pensate che la traduzione di Ci crederesti se fu fatta in italiano da un giovanissimo, allora giovanissimo, Claudio Baglioni. Un altro grande applauso a Gianfranco Gallo, e voglio chiamare qui sul palco Gianluca Varriale del Centro Sviluppo Neapolis, perché consegneremo il primo premio stasera. Un alto applauso all'amico Gianfranco Gallo. Grazie. Grazie. Il microfono è difficile. Vai. No, io ce l'ho, dai. Allora, volevo ringraziare prima di tutto questa presenza, perché ecco, in un premio che premia l'eccellenza, come Mario, che è stata per questa terra, ecco, lui un figlio d'arte che è riuscito a tenere altissimo il nome del padre, non è facile, e dobbiamo quindi prendere questo premio veramente come una ricchezza per questo territorio, come Centro Sviluppo Neapolis fa di promuovere questo. Grazie. Ringrazio voi, ringrazio gli organizzatori, ringrazio il pubblico.
e siccome ho letto che era un premio alla carriera, sono giovane, ho detto che un premio alla carriera fino a mo', e quindi questo premio lo dedico a mio padre, Nunzio Calvo. Ciao, grazie! Grazie a Gianfranco, grazie a Gianluca. Arrivederci, dammi la mano e sorridi senza piangere.